Verranno acquistati altri 12 treni, questo quanto stabilito nel corso dell'ultima seduta della Giunta regionale che ha deliberato un investimento di ulteriori 134 milioni di euro per l'acquisto di 8 nuovi treni pop che si prevede entrino in servizio 1 nel 2023, 3 nel 2024 e 4 nel 2025 e 4 treni elettrici di ultimissima generazione. I nuovi convogli, si precisa nel comunicato, verranno utilizzati principalmente sui collegamenti delle dorsali ionica Messina-Catania-Siracusa e tirrenica Palermo-Messina, consentendo così di poter spostare minuetto, singoli e doppi sulla tratta Palermo-Agrigento. Potenziando le composizioni su una linea caratterizzata da significativi flussi pendolari, i 4 treni a trazione elettrica con 5 casse saranno utilizzati, si precisa ancora, invece sulla costruenda tratta ferroviaria Palermo-Catania. Si utilizzano dunque i fondi FSC, Fondo per lo sviluppo e coesione, PNRR, Piano Nazionale di Ripresa e Resilienza, FESRE, Fondo Europeo di Sviluppo Regionale, per il programma di acquisto elaborato dall'assessorato regionale ai trasporti e che permetterà di incrementare ulteriormente la flotta già rinnovata. Manteniamo l'impegno, sottolinea l'assessore regionale alle infrastrutture Marco Falcone, a rottamare dopo decenni i vecchi treni ancora in uso in Sicilia, offrendo ai viaggiatori degli standard che per la nostra isola sembravano impossibili. Al contrario, prosegue il governo musumeci dall'inizio della legislatura, destinato a circa 500 milioni di euro senza precedenti negli ultimi vent'anni, per ammodernare il parco mezzi ed elevando la qualità dei servizi. Oltre agli investimenti per potenziare le principali dorsali di collegamento fra i maggiori centri abitati, Palermo, Catania e Messina, abbiamo accelerato sulla sostituzione del materiale rotabile con l'acquisto principalmente di treni non inquinanti, privilegiando scelte dirette verso politiche ambientali sostenibili. In questo modo, conclude, più della metà dei convogli saranno nuovi di zecca, rendendo così la nostra flotta fra le più giovani d'Italia.